Mille Giordano, grazie per l'ospitalità e grazie a Paolo Ricci per l'introduzione. È un grande piacere per me di essere con voi oggi per questa tavola rotonda e per lavorare, per provare di trovare delle soluzioni a tutti i problemi che abbiamo, ovviamente, però positivamente, costruttivamente e globalmente. Carrefour Italia è qualcosa che è molto importante per noi e che fa parte della strategia, perché pensiamo che senza collaborazione positiva e vera tra di noi è complicato di realmente far cambiare il nostro mondo. Dunque oggi parleremo di transizione alimentare per tutti, perché è la strategia di Carrefour a livello internazionale e a livello italiano. È una strategia che abbiamo messo in campo da 2017 e dietro questo ci sono tante cose che fanno parte dei temi di cui hai parlato tu, Giordano. L'idea della transizione alimentare per tutti all'inizio era chiaramente di migliorare il livello di qualità del cibo che offriamo ai nostri clienti ogni giorno, passando dal miglioramento della produzione per avere una produzione sempre più sostenibile. Dunque questa strategia è da 2017 per il gruppo Carrefour. Abbiamo l'ambizione di diventare il leader della transizione alimentare per tutti e dietro questa transizione alimentare c'è la consapevolezza che, essendo un grande distributore, abbiamo un ruolo centrale tra i produttori e i consumatori e dunque la consapevolezza che se facciamo delle cose bene, se prendiamo delle decisioni buone, abbiamo la possibilità insieme di realmente cambiare le cose. E l'abbiamo fatto e abbiamo spinto anche il percorso fino alla società benefit per Carrefour Italia, perché dall'anno scorso, da maggio 2023, siamo diventati la prima società benefit della GDO, a livello della GDO italiana, a livello nazionale, e per noi è stato realmente un percorso di vedere che alla fine, quando decidiamo di fare le cose bene per tutti, ma alla fine è una cosa normale, coerente e ti dà l'impegno di prendere sempre impegni aggiuntivi per fare sempre le cose di maniera migliore, sia di un punto di vista della sostenibilità, sia dell'impatto sociale e dunque abbiamo quest'anno fatto la nostra prima relazione di impatto, che è una cosa, un obbligo, una cosa necessaria per una società benefit e realmente un impegno importante. Sulla transizione alimentare per tutti abbiamo rilanciato qualche settimana fa l'atto 2 del nostro programma Act for Food. Act for Food significa che vogliamo convertire questa strategia di transizione alimentare per tutti in cose concrete che facciamo sul campo in tutti i nostri negozi e che i nostri dipendenti e i nostri clienti devono vedere, capire. Parliamo di comunicazione, parliamo di comunicazione positiva perché proviamo di dire solo le cose che facciamo realmente. È già così complicato di far capire a tutti i nostri clienti comuni le cose che perché cambiamo il packaging, perché decidiamo di avere un approccio di filiera qualità su tanti prodotti. Se alla fine proviamo di avere una comunicazione su qualche punto, però alla fine non lo facciamo,
non permette di andare da nessuna parte. Dunque questo approccio ha fatto che ultimamente, spero che alcuni di voi l'avete visto, siamo in TV, non siamo spesso in TV, a quel momento ci siamo per dire che l'atto 2 di Act for Food è realmente centrato su non soltanto migliorare la qualità del cibo e la qualità della produzione, però anche migliorare un punto fondamentale che è il gusto, perché abbiamo fatto una ricerca, SVG ha fatto una ricerca al nostro fianco per vedere se la nostra strategia era adeguata a questi tempi e abbiamo visto che il gusto viene al primo posto della ragione di scegliere un prodotto per 94% degli italiani. Molto presto dopo c'è la freschezza, c'è la località, il legame con il territorio del prodotto e subito dopo la sostenibilità. C'è anche un punto essenziale che in questo periodo rimane centrale, il prezzo. Dunque il nostro manifesto in TV in 30 secondi e dopo i piccoli film di 15 secondi mettono al centro un prodotto, un prezzo e diciamo il meglio per te anche nel prezzo, perché senza il prezzo ad oggi purtroppo non c'è futuro, non c'è sostenibilità economica e tutto parte da questa sostenibilità. Abbiamo preso 3 impegni concreti per essere chiari con tutti, con i nostri fornitori, con i nostri clienti, con i nostri dipendenti. Il primo è che più dell'80% del nostro assortimento di prodotti a marca privata, Carrefour, sono prodotti da produttori italiani. Il secondo punto è sul nostro approccio filiera qualità Carrefour. È un approccio che esiste da quasi 25 anni in Italia, più di 30 anni a livello europeo. Parliamo di agroecologia e parliamo di tante cose che non accettiamo di dare antibiotici agli animali quando parliamo di carne, per esempio. Dunque abbiamo preso l'impegno di avere 100% dell'ortofrutta filiera qualità Carrefour italiana. I nostri negozi, tutti i prodotti filiera qualità per le orate, per i branzini sono 100% italiani e tutte le nostre carni filiera qualità Carrefour vengono da allevamenti italiani. Il terzo impegno che abbiamo preso è sul bio. Sul bio abbiamo deciso di fare uno sforzo particolare e abbiamo deciso di mettere 50 prodotti a meno di €1. Perché questo? Perché vediamo che in quel bellissimo paese purtroppo il bio per i clienti rimane un prodotto considerato troppo premium, troppo di alta qualità. Secondo me, secondo noi, il prodotto biologico è quello che permette di avere un impatto positivo sulla nostra salute, sulla salute delle nostre famiglie, dei nostri bambini, dei nostri clienti e allo stesso tempo la salute del pianeta. Dunque per noi è un pilastro strategico della nostra strategia, però in Italia parliamo sul mercato, globalmente noi facciamo un po' di più, di 3%. Quando il paese sta producendo, globalmente 16% dei terreni italiani sono prodotti in bio, che è una bella cosa, però il bio è per gli altri, è per l'esportazione. Secondo me
è un po' sbagliato e abbiamo molto di più e molto meglio da fare per i nostri clienti e per tutti noi su quel punto. Dunque è l'ultimo punto per dopo lasciare la parola ai nostri ospiti per parlare di tutti questi temi. L'ultimo punto, il Made in Italy, perché per noi il Made in Italy è una realtà e una cosa molto importante. Nel mondo Carrefour, Carrefour Italia permette a tutti i fornitori di prodotti Made in Italy di esportare, sono i numeri di 2023, 1 miliardo e 150 milioni di euro nel mondo Carrefour. Dunque è una delle regioni, lascerò Luigi Scordamalia parlarne se lui ne ha voglia, però è una delle ragioni per la quale 3 anni fa siamo diventati soci di Filiera Italia, perché facciamo le cose bene, proviamo di dire che vogliamo fare e facciamo che diciamo, e alla fine siamo una piattaforma di esportazione che non è male per questo bellissimo paese. Grazie mille per essere qui, tutti voi, e speriamo una bella tavola rotonda su quelli temi. Grazie.